Radio Libertà. Va ora in onda Umanitaria Padana Onlus. Buongiorno Claudio, a te la linea. Buongiorno a tutti i radioascoltatori di Radio Libertà e di questa bellissima trasmissione che parla di bene, parla di solidarietà, parla di lavoro, parla di volontari che da tanti anni portano avanti aiuti in aree e in situazioni veramente critiche, a volte anche situazioni di guerra, purtroppo, che non finisce mai. Quando finisce da una parte ricomincia da un'altra. E a rimetterci sempre sono le persone sono le comunità più fragili, quindi penso ai bambini, le donne, e gli uomini che perdono il loro lavoro, famiglie che vedono magari confiscato o sequestrati i propri beni per beni, non soltanto i terreni, magari la casa, ma anche le attrezzature, tutto quello che serve per poter vivere. Noi vediamo queste cose in una dimensione un po' diversa, perché quando guardiamo la televisione ormai la guardiamo con distacco, la guardiamo come se fosse un film. Ci hanno quasi messo in testa che tutto quello che vediamo non ci riguarda, è lontano. Ma poi non è poi così lontano. Noi riusciamo ad arrivarci con il nostro lavoro, a volte con la collaborazione, non con la collaborazione, ma in collaborazione con i militari che vanno in missione di pace in alcuni territori. Tante volte invece non c'è necessità di andare fuori dalla nostra nazione per aiutare qualcuno. Molto spesso lo si fa anche rispettando quella che secondo me è una cosa molto pericolosa, la timidezza, la vergogna, quella cosa che scatta dentro molte persone di non far sapere al vicino il proprio disagio, la propria situazione non positiva, e quindi si chiude la finestra, si abbassa la tapparella e si spera che nessuno veda, che nessuno si accorga. Invece noi vicini dovremmo essere quelli che si accorgono di questa differenza, di questa cosa che cambia, di questi occhi che non ci guardano più dalla finestra dall'altra parte della strada, no? E questa situazione si vede purtroppo sempre più spesso e non deve essere ignorata, assolutamente. Ci capita ogni tanto sembrano cose banali, portare la spesa a qualcuno. È capitato che ci arriva la segnalazione: aiutiamo questa persona, non necessariamente anziana, perché molto spesso si pensa che siano soltanto i pensionati quelli che hanno vergogna di far sapere che non ce la fanno, e allora si chiudono in casa, fanno meno spesa, cercano di portare, o non hanno più riscaldamento magari perché il metano costa troppo oggi, no? Le grandi scelte che sono state fatte per motivi, dicono, di guerra, è andare a pagare i combustibili. E questa è una questione anche politica, quindi non mi riguarda, cioè ci riguarda perché il portafoglio è il nostro poi, ma non ci riguarda a livello, non sono così esperto da poter, diciamo, e non ho un ruolo per poter criticare o portare una soluzione diversa. Posso da cittadino dire: è folle, anche da imprenditore, è folle se io ho un prodotto che costa €1, decido di non comprarlo lì perché mi sta antipatico quello che me lo vende e lo vado a comprare a €15 dall'altra parte. Ovvio che se lo vendevo a 5, prima ci guadagnavo 4 volte, dopo ci rimetto 4 volte. Quindi non sta in piedi. Ovvio, quando il portafoglio è quello di un altro è più facile gestire questo tipo di decisioni, quando il portafoglio però è soltanto il tuo, forse un po' di diplomazia in più cerchi di tenerla, magari quella persona antipatica, quel fornitore che non sopporti, trovi il modo di sopportarlo magari in un'altra maniera, o di, come si può dire, assecondare questa cosa e mettere in secondo piano il proprio sentimento
perché c'è un'azienda da portare avanti, anche l'Italia è un'azienda alla fine. E bisognerebbe vederla come una grande azienda per farla funzionare bene. Ci sono tutti i reparti, ci sono tutte le competenze, è come se fosse veramente una grande azienda. E una grande azienda non può permettersi di avere al suo interno persone che non sanno come mangiare, persone che non sanno come pagare il riscaldamento, persone che non sanno come pagare la bolletta della luce, magari gliela staccano pure. Una volta c'era un minimo, non ti toglievano completamente la corrente. Lo Stato, quando Enel dello Stato, lo Stato non ti toglieva la corrente, ti abbassava la potenza e la luce ce l'avevi in casa. Magari non ti funzionava il frigorifero, però la luce ce l'avevi in casa. Oggi ti tagliano, ti levano anche il contatore e devi pagare anche per farlo rimettere. Ci sono scelte diverse che in questi anni sono state fatte purtroppo. Quello che è il risultato finale è che molto spesso ci arriva la telefonata che ci dice: guardate che ho saputo che nel mio comune piccolino c'è questi due pensionati o questo pensionato solo che non si vede più e sappiamo che c'è, oppure c'è quel papà separato che è sul lastrico per tanti motivi. Anche qui aprirei un mondo, ma non riguarda l'umanitaria padana. Noi parliamo di come diventare sentinelle di questo disagio e come aiutare. A volte veramente non è soltanto una questione economica. Aiutare magari vuol dire andare là a bere un caffè, andare là a fare due chiacchiere, suonare un campanello e dire: ehi, come stai? È un po' che non ti vedo. Guardate che è un aiuto potentissimo, è potentissimo questo aiuto. Questi 10 minuti di chiacchierata svoltano la settimana a una persona magari. Una persona che si sente esclusa dal mondo di colpo si ritrova al centro dell'attenzione di qualcuno. Tanta roba. Questi aiuti sono importantissimi. Come è importantissimo sostenerci, perché è vero, noi programmiamo le missioni che durano anni, programmiamo aiuti e progetti che durano anni. Ci sono progetti che sono durati anche 10 anni, a finanziamento annuale o finanziamento periodico, aiuto periodico. Pensiamo alla fornitura di un pulmino per fare in modo che i ragazzini non facessero 10-15 km a piedi per andare a scuola, in alcune aree del Centro Africa, per esempio. O il poter far studiare delle ragazze che ovviamente senza il nostro aiuto non sarebbero potute diventare, mi sembra, medici, avvocati o persone che magari arriveranno a fare politica nel loro paese per migliorare lo stato del loro paese, e migliorare le condizioni del loro paese vuol dire anche che ci troveremo meno persone qui. Quindi quando in passato anche persone criticavano un po' il nostro operato, dicevano che noi aiutiamo sempre gli altri, indirettamente stiamo aiutando noi stessi, perché se facciamo in modo che in altri luoghi si stia meglio, le persone hanno meglio voglia di credere alle favole che gli raccontano, di venire qui che c'è il Bengodi, il telefono gratis, la casa gratis, lo stipendio gratis, senza fare niente. No, bisogna lavorare per avere, bisogna costruire, bisogna avere anche voglia di costruire nel proprio paese. Quindi il fatto di aiutare là vuol dire mettere il semino che porta alla crescita di un qualcosa che potrebbe in futuro abbassare il problema che abbiamo oggi dell'immigrazione clandestina e tutto quello che c'è, che se una persona non ne sente il bisogno sta a casa sua. E io penso che chiunque al mondo preferirebbe stare a casa sua e non muoversi per stare vicino agli amici, per stare vicino alla propria famiglia, per stare vicino e veder crescere il posto dove è nato. Quindi ce l'abbiamo dentro tutti questo, e questo va coltivato e va supportato. Come vedete è un aiuto indiretto anche nostro. Egoisticamente, se vogliamo eliminare il problema, dobbiamo fare in modo che non partano. E non puoi sempre pensare che non partano mettendo i fucili di fronte alle coste. Puoi anche fare in modo che non partano semplicemente perché là stanno meglio, perché là possono vedere una progettualità, perché là possono studiare, perché là possono fare cose che
Non pensavano che magari da soli non avrebbero neanche iniziato. Poi quando il semino comincia a crescere, quando la comunità comincia a lavorare in una certa direzione, certe cose non accadono più. E magari paesi che erano in conflitto si ritrovano che collaborare forse è meglio. Magari al posto di bombardarsi per avere quei 100 metri di territorio, è meglio fare un'autostrada che collega le due nazioni e si va tutti avanti e indietro, senza spararsi. Si scopre che collaborare forse è meglio che farsi del male. Qualcuno deve pur cominciare, no, a farlo. Noi questo lo facciamo da oltre 20 anni, a volte in silenzio, spesso in silenzio, spesso documentando quello che abbiamo fatto mesi e mesi dopo, perché non ci è dato modo di, anzi ci è stato chiesto di non divulgare determinati aiuti, per non scoprire i contatti che abbiamo, per proteggere le persone che ci stanno dando la possibilità, per esempio, di aiutare i cristiani in giro per il mondo, i cristiani perseguitati. Quindi divulgare i nomi delle persone che sono nel nostro contatto là può diventare pericoloso per l'incolumità di certe persone. Quindi si aiuta e basta. Si aiuta e non si fanno manifesti. Si aiuta e basta. Si supporta e basta. E noi sappiamo quello che stiamo facendo. Certo, bisogna avere fiducia in noi e la fiducia in noi è importante. Tante persone ci stanno aiutando, tante persone ci supportano da anni. Diciamo che dopo il Covid, dopo quel periodo strano, quei 2 anni strani, tutto si è un po' ridimensionato. La solidarietà però non deve smettere. Quelli sono interruttori che non si possono spegnere. Non si può arrivare a un certo punto e poi niente, buio. Si rischia di fare un danno peggiore dell'aiuto che si voleva dare o della situazione che avevamo prima del nostro aiuto. Quindi io sono quello che vi chiede di darci supporto. Mi raccomando, il sito ormai dal vostro smartphone, dal vostro telefono, potete vedere tutto, potete controllare tutto e potete fare tutto. Quindi una donazione adesso la potete tranquillamente fare. Tra l'altro ci sono i bonifici istantanei bellissimi, i giri istantanei che sono una cosa fantastica come utilizzo, sono istantanei anche dall'altra parte del mondo, quindi non c'è più il tempo, il trasferimento alla banca, la banca trasferisce all'altra banca internazionale, ci sono ormai dei sistemi che quando si decide di portare un aiuto immediato per un'emergenza che abbiamo anche noi, con qualche volontario in giro per il mondo, noi possiamo essere molto veloci. L'aiuto economico a volte è molto più veloce di un aiuto materiale. All'inizio lo criticavo, a me non è mai piaciuto per esempio fare regali economici, cioè regalare soldi. A me è sempre piaciuto regalare un qualcosa di utile. In questo settore invece molto spesso è più veloce il denaro e molto più utile. Questo l'ho già detto tante volte, ma lo ripeto volentieri perché me lo fece capire Sara in una chiacchierata che facciamo tanto tempo fa. Perché anch'io sono uno molto pratico, uno a cui piace portare una cosa pesante, no? E quel posto ha bisogno di avere l'acqua, gli spediamo le pompe e gli spediamo la macchina per fare la trivellazione, per fare il buco e ok. Sì, ma abbiamo portato un qualcosa che può diventare lavoro per un paio di persone. Invece se spediamo i soldi al nostro contatto di fiducia, ovviamente, che va dalla ditta che c'è lì a comprare la pompa, che va dal falegname a comprare le strutture che servono per fare l'intelaiatura, che va da quello che vende il ferro per prendere i bulloni. Alla fine questo giro di pochi soldi diventa una moltiplicazione, perché tu gli mandi $100 a questa persona e questi $100 girano 10 volte, quindi sono diventati $1.000 di fatto. Creano quella microeconomia che fa muovere un sacco di cose, perché poi la persona che mi ha venduto i bulloni può andare a comprare il pane, quindi fa lavorare anche il fornaio,
può andare a comprare la frutta e la verdura per la sua famiglia, quindi fa lavorare anche, dà i soldi anche all'agricoltore, l'agricoltore può fare benzina, quindi e tutto gira, e sono sempre gli stessi $100 che girano. In tante mani creano un qualcosa di meraviglioso. Quindi darci un supporto è veramente aiutarci a moltiplicare questo bene. Adesso l'ho banalizzato molto, ovviamente. Ci sono azioni molto più complesse, ci sono attività che facciamo che sono molto più complicate anche nei contatti, nella delicatezza delle aree dove andiamo a operare. Come ci sono i momenti delicati dove, quello che dicevo all'inizio, bisogna essere delicati con le persone per non andare a far sentire male o a far peggiorare ancora una situazione di disagio. Quindi il sorriso, entrare veramente in punta di piedi, con una semplice chiacchierata per guardarsi intorno, vedere magari senza farsi notare che wow, non c'è riscaldamento. E allora si trova il modo di, oppure non può neanche offrirmi un biscotto, non ha niente da, mi dice che non ha niente da condividere. Quindi questi piccoli segnali sono segnali importanti, li abbiamo davanti casa, state tranquilli, anzi no, non state tranquilli. Se aprite gli occhi in questo modo, soprattutto in questo periodo, dove ci saranno a breve, tra un po' ci saranno le feste, ci sono nonni che magari hanno la vergogna di non poter fare il regalo ai nipoti, oppure fanno il regalo ai nipoti rinunciando ad altro di molto più importante. Mi raccomando, guardiamoci in giro e aiutateci a dare questo tipo di aiuto. Sul sito, quindi dal vostro telefono, sul sito di umanitariapadana.net trovate sulla destra un tastino rosso, l'abbiamo fatto apposta per identificarlo di più in confronto a tutto il resto. Ovvio, guardate tutto il sito, potete vedere davvero cosa facciamo, dove siamo stati, vedete veramente tantissime informazioni. Il sito sta migliora ogni settimana, con contenuti, con tante cose che stiamo facendo, ma il tasto più importante sempre, ma soprattutto in questo periodo, il fine anno, il Natale, le feste, non sono gioia per tutti. Non sono gioia per tutti, sono a volte momenti di grande sofferenza per molte persone, quindi dandoci la possibilità di dare una mano, possiamo ricevere qualche segnalazione in più, possiamo aiutare qualche persona in più con la delicatezza dell'amico, con la delicatezza del vicino, con quei 5 minuti che possono veramente cambiare tante cose nell'animo di molte persone. Le vedo le persone più fragili, quindi le persone anziane, penso ai tantissimi papà separati che magari si ritrovano anche a non sapere se potranno vedere i propri figli, se potranno fare un regalo ai propri figli o regalare un pranzo o un posto dove stare con i propri figli. Quindi questi piccoli supporti, questi piccoli aiuti li possiamo dare anche noi, se ci date una mano. Quindi se ci fate fare fate fare cassetto, brutto da dire così. Se ci date una mano ad avere un minimo di risorse e ci fate e ci aiutate nella segnalazione, noi vi possiamo anche dire come fare insieme ad aiutare questa persona. Possiamo collaborare, non è necessario che usciamo noi a fare la spesa a qualcuno. Quando abbiamo il volontario in zona, a volte è capitato di fare anche questo, ma molto spesso insieme possiamo fare qualcosa. Quindi il tasto dona ora vi fa entrare in una pagina dove ci sono diverse modalità per aiutarci. Ci sono l'IBAN delle 2 banche con cui lavoriamo, con cui collaboriamo, c'è il conto corrente postale. Ecco, sul conto corrente postale, dopo lo dirò anche per ACP. C'è un problema che stiamo cercando di risolvere, non so come possa essere successo che le poste abbiano fatto una cosa del genere, ma stiamo verificando il perché. Da qualche mese, forse anche un anno,
noi ci troviamo addebitati delle donazioni, adesso delle donazioni di qui, penso, e poi parlerò con l'ufficio per controllare questa cosa, e delle iscrizioni nell'altra associazione, ma non ci arrivano più bollettini. Quindi noi vediamo sul conto 10 euro, 20 euro, 50 euro e non sappiamo da chi arrivano. Quindi quando fate una donazione, mandateci un messaggio, mandateci la foto del bollettino via WhatsApp, oppure parlate poi con l'ufficio, dite guarda che ieri ti ho fatto un bollettino da qui, lo troverai di questa cifra. È importante anche per potervi ringraziare, perché sennò veramente sembra quasi che... Poi c'è chi ritiene che vuole rimanere nell'anonimato, non vuole far sapere che lo ha fatto, ma lo fa lo stesso, ben venga lo stesso, non è che ci rifiutiamo di questo, ma ringraziarvi quando ci date aiuto per me è molto importante, anche per l'associazione è molto importante. Quindi mi raccomando, dateci un supporto, soprattutto in questo periodo di fine anno, perché abbiamo veramente il sentore che sarà un anno ancora più pesante di tanti altri, e ci piacerebbe davvero poter donare un po' di sorrisi, un po' di serenità alle persone. Tutti abbiamo un momento di difficoltà, molti non hanno il coraggio di ammetterlo, tanti si chiudono in casa e non lo fanno sapere, cercano di non farlo sapere a nessuno. Dobbiamo essere bravi come parenti, come vicini, come amici, nel fare quella telefonata in più, nel fare quel toc toc alla porta in più, anche solo per vedere per dire ciao, come stai? Tutto a posto? Ci beviamo un caffè? Poche parole possono cambiare il senso di una vita in alcuni momenti molto pesanti. Dateci la possibilità di dare una mano, dateci la possibilità di dare supporto, anche dandoci la forza economica per poter fare questo tipo di gesti. Quindi l'aiuto che l'Associazione Umanitaria Padana Onlus non è sempre e soltanto a tanti chilometri, queste sono missioni che comunque ci sono e comunque sono a bilancio del lavoro di questa meravigliosa associazione, e però cerchiamo di tenere anche, di fare anche noi un po' i volontari di questa associazione, comunicando con noi e dandoci la possibilità di farlo. Mi raccomando, mi aspetto che qualcuno di voi oggi faccia quel famoso, belli adesso ce ne sono 3, no? Bonifico programmato, bonifico ordinario, quindi un giorno, oppure istantaneo. Adesso, clic, donato. È una cosa, donato non è il nome ovviamente, donato la donazione fatta. Mandate un messaggio poi all'associazione, c'è l'email, c'è il numero di telefono per chiamare, c'è tutto quello che serve sul sito. Quindi potete veramente condividere questa gioia con noi e dire ho fatto qualcosa per qualcuno, ho donato un sorriso in più. È il momento giusto questo per farlo. Dovremmo essere al termine. Un abbraccio a tutti. Regia, giusto? Siamo all'ultimo secondo? Sì, ancora un minuto se vuoi. Ancora un minuto, sì. Quindi proprio questo un minuto per ringraziare anche tutti i volontari. Perché non so, sì, dovrei averla ancora una trasmissione prima di fine anno. Quindi il buon Natale ve lo darò anch'io, cercherò di intrufolarvi magari se non è la mia trasmissione. Ma è importante ringraziare anche, e ci tengo a ringraziare tutti i volontari, da quelli più lo zoccolo duro dell'umanitaria, quindi penso a Morino, Sara e altri che ci sono, a tutti i volontari nuovi che continuano a crescere. Non siamo milioni, ma vi assicuro che facciamo un lavorone. I nostri ragazzi sono eccezionali, sono incredibili, sono sempre disponibili, sempre a disposizione, non soltanto adesso che c'è qualche magari mercatino di Natale, qualcosa dove riusciamo a farci anche vedere fuori, ma è il lavoro quello che non si vede, dove i nostri volontari danno il meglio. Li abbraccio veramente tutti, li ringrazio per quello che fanno
nel magazzino, in ufficio, dappertutto, nel coordinamento. Anche adesso, quando ci saranno da fare le buste di Natale, la spedizione, la preparazione, tutto. C'è sempre tanto, tanto da fare, è lì che ci si trova tutti insieme ed è meraviglioso. Ed è meraviglioso anche grazie a voi che ci date la possibilità, con una donazione, di poter portare avanti la vita di questa meravigliosa associazione. Vi abbraccio, ci sentiamo alla prossima. Buon fine settimana a tutti. Avete ascoltato Umanitaria Padana Onlus. Radio Libertà.